La profezia di Pierpaolo Pasolini, conosciuta come Alì dagli occhi azzurri. È una poesia di Pierpaolo Pasolini considerata una dei componimenti poetici e profetici tra i più importanti del nostro tempo. Alì dagli occhi azzurri. Uno dei tanti figli di figli scenderà da Algeri su navi a vela e a remi. Saranno con lui migliaia di uomini, coi corpicini e gli occhi di poveri cani dei padri, sulle barche varate nei regni della fame. Porteranno con sé i bambini e il pane. E il formaggio nelle carte gialle delle lunedì di Pasqua. Porteranno le nonne e gli asini sulle triremi rubate ai porti coloniali. Sbarcheranno a Crotone o a Palmi, a Milioni, vestiti di stracci asiatici e di camicie americane. Subito i calabresi diranno, come da malandrini a malandrini, ecco i vecchi fratelli coi figli e il pane e formaggio. Da Crotone o Palmi saliranno a Napoli e da lì a Barcellona, a Salonicco e a Marsiglia, nella città della malavita. Anime e angeli, topi e pidocchi. Col germe della storia antica voleranno davanti alle Uelei. Essi sempre umili, essi sempre deboli, essi sempre timidi, essi sempre infimi, essi sempre colpevoli, essi sempre sudditi, essi sempre piccoli. Essi che non vollero mai sapere, essi che ebbero occhi solo per implorare, essi che vissero come assassini sottoterra, essi che vissero come banditi in fondo al mare, essi che vissero come pazzi in mezzo al cielo, essi che si costruirono leggi fuori dalla legge. Essi che si adattarono a un mondo sotto il mondo, essi che credettero in un Dio servo di Dio, essi che cantavano ai massacri dei re, essi che ballavano alle guerre borghesi, essi che pregavano alle lotte operaie.